versetto 34. Una delle cose che mi ha lasciato molto felice di sapere è che non tutti, ma una grande maggioranza della Chiesa era sempre presente, no? E questo mi ha lasciato molto felice, perché questo vuol dire che la Chiesa veramente non è basata, non si basa nella nostra vita, ma veramente sulla persona di Gesù Cristo. Amen? Quindi questo per me è stato un motivo di gioia nel mio cuore e io ringrazio il Signore per questo. Amen? Veramente sono stata molto contenta per questo, perché ero molto preoccupata quando siamo usciti, però dopo, quando alcune persone mi hanno detto no pastore, c'erano persone, le persone sono state presenti, per me veramente questo è una gioia nel nostro cuore. Amen. Allora, Luca capitolo 11 versetto 33. Leggeremo due brani della parola, Luca 11:33 e dopo prima Corinzi 11:23. Ok? Quindi prima Luca 11:33 e dopo prima Corinzi 11:23. Amen. Leggiamo prima Luca 11:33. Nessuno quando accende una lampada la mette in un luogo nascosto sotto un vaso, anzi la mette sul candeliere, perché coloro che entrano vedono la luce. La lampada del tuo corpo è l'occhio, e se l'occhio tuo è limpido, anche tutto il corpo è illuminato. Ma se è malvagio, anche il tuo corpo è delle tenebre. Sta quindi attento che la luce che è in te non sia tenebre. Se dunque tutto il corpo è illuminato, senza avere alcune parti tenebrose, sarà tutto illuminato come quando la lampada ti illumina con il suo splendore. Andiamo a prima Corinzi 11:27. Leggiamo il 27. Perciò chiunque mangerà il pane o berrà dal calcio del Signore indegnamente sarà colpevole verso il corpo e il sangue del Signore. Ora ciascuno esamini se stesso e così mangi del pane e beva del calce, perché chi mangia e beve giudizio contro se stesso, se non discerne il corpo del Signore. Per questo motivo molti fra voi sono infermi e malati e parecchi muoiono. Ora, se esaminassimo noi stessi non saremo giudicati, ma quando siamo giudicati siamo corretti dal Signore per non essere condannati con il mondo. Amen. Alleluia. Signore, parla con noi questa mattina. Vogliamo che la tua parola possa trovare, Signore, quel posto, quello terreno pronto, Signore, affinché la tua parola sia seminata nel nostro cuore e che sia una terra buona, una terra preparata, una terra che darà i suoi frutti, Signore. Che io credo, Signore, conforme dice la tua parola, che la tua parola, Signore, non viene vuota, la tua parola viene con un effetto, Signore. E io credo che questa mattina, Signore, tu parlerai con noi di una forma speciale. Padre, benedici ogni persona che ha scelto di stare qui questa mattina. Questo è un privilegio, Signore, e noi vogliamo godere di tutto questo tempo che saremo qui questa mattina per poter ascoltare la tua parola e soprattutto, Signore, veramente essere insegnato, essere ammaestrato, Signore, da te. Grazie per il tuo amore, per la tua misericordia, nel nome del Signore Gesù Cristo. Amen. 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 Amore. Amen. Allora, grazie. Dov'è? Hai sparito. Spari. E
piccolina già sparita. Amém. Noi abbiamo letto oggi Luca, capitolo 11, versetto 33. Voglio parlare oggi di discernere il corpo di Cristo. Amém? Discernere il corpo di Cristo. Tantissimi di noi siamo venuti qui questa mattina per fare parte della Santa Cena del Signore. Amém? Per poter partecipare della Cena del Signore. Oggi è un giorno speciale, è un giorno dove siamo privilegiati di partecipare della Cena del Signore. Amém. Ma ci sono alcuni rischi. Ogni cena, ogni Santa Cena che partecipiamo, possiamo correre dei rischi, perché possiamo stare facendo qualcosa senza discernere, senza sapere quello che stiamo facendo. Credo che prendere la Santa Cena senza discernere il corpo di Cristo è la stessa cosa di prendere il veleno pensando che non moriremo. Pensando che non moriremo. E in verità l'Apostolo Paolo ha dato una causa, hai parlato ai Corinzi che la causa della morte spirituale e che le persone si sentivano come morti e anche come si stavano dormendo, la causa era la mancanza di discernere il corpo di Cristo. E quando non si discerne il corpo di Cristo, quando non si discerne la importanza della Santa Cena, certamente la conseguenza sarà morte spirituale e anche sonnolenza spirituale. E è per questo che l'Apostolo Paolo ha esortato la Chiesa a discernere il corpo di Cristo. E Santa Cena non è qualcosa, diciamo, noi non possiamo disprezzare la Santa Cena, è qualcosa di speciale, qualcosa che il Signore Gesù ti ha lasciato e ha detto dovete fare, e questo è un sacramento, dovete fare. E per noi è importante questa domenica, bene? È importante partecipare della Santa Cena. Ogni domenica che partecipiamo della Santa Cena deve essere un privilegio per noi, deve essere qualcosa che diciamo Signore grazie perché posso partecipare, grazie perché ho questo privilegio di partecipare. Ma allora come possiamo discernere il corpo di Cristo? Che cos'è discernere il corpo di Cristo? Tantissimi di noi abbiamo avuto insegnamenti sia nella nostra, chissà alcuni di noi hanno passato per altre chiese, hanno avuto altri insegnamenti e molta gente viene con molta paura a fare la Santa Cena. Ma il Signore non ci insegna a avere paura di fare la Santa Cena, il Signore ci insegna a avere timore, amen? Non paura, timore di quello che faremo. Ma allora il primo requisito, noi sappiamo che il primo requisito per fare parte della Santa Cena è aver accettato il Signore Gesù come Signore e Salvatore, amen? E avere un compromesso con il Signore. Sapere, conoscere, dire io riconosco Lui come figlio di Dio, quindi riconosco la sua morte, riconosco che Lui è morto per me. Quindi questo è il primo requisito. Certamente dopo vengono tanti altri, ma nel senso questo è il primo e il più importante. Perché se io riconosco Gesù Cristo come mio Signore, mio Salvatore, io credo nel suo sacrificio, è il suo sacrificio che mi copre di ogni peccato. Amen. Io non sono giusto, nessuno di noi, se non fosse per il sangue di Gesù, potevamo partecipare. Nessuno di noi. Nessuno escluso qui potevamo partecipare. Nessuno. Tutti noi eravamo colpevoli. Tutti noi avevamo una scritta di colpevoli, siete condannati e non potete fare parte della cena. Ma dal momento che io credo nel sacrificio di Gesù Cristo, che confesso Lui come mio Signore e mio Salvatore, e il suo sangue copre la mia vita. E è in quel momento che io posso fare la parte della Santa Cena. Perché non sono giustificato da me stesso, ma sono giustificato attraverso il sangue di Gesù Cristo. Nessuno potrà giustificarsi per se stesso. Nessuno di noi. Soltanto attraverso il sangue di Gesù
che possiamo giustificarsi. È chiaro che dobbiamo esaminare a noi stessi. È un requisito. Esaminare, discernere, esaminare a noi stessi. Ma infatti quando l'Apostolo Paolo dice: se noi prendiamo la Santa Cena in modo sbagliato, senza discernere il corpo, saremo colpevoli. E allora che cos'è discernere? Il termine discernere nell'ebraico significa distinzione, separazione. Distinzione e separazione. Distinguere e separare. Nel Nuovo Testamento questa parola viene, noi possiamo vedere 18 volte questa parola discernere. Il termine descrive discernimento delle cose tanto spirituali come di cose naturali. Amen. Il discernimento dunque è una capacità di un credente maturo. Amen. Di un credente maturo. Quindi se un credente ancora non è maturo spiritualmente, difficilmente avrà la capacità di discernere. In Ebrei capitolo 5, se potete aprire Ebrei capitolo 5, versetto 14. Ebrei 5, 14. Avete trovato? Dice: ma il cibo solido è per i bambini? Per quelli cioè che per via dell'uso hanno le facoltà esercitate a discernere il bene e il male. Quindi discernere è una capacità di una persona adulta, matura. Non è per i bambini. E l'Apostolo Paolo non stava dicendo in riguardo all'età, perché noi possiamo conoscere persone che hanno 90 anni e ancora sembrano come bambini spirituali, ma conosciamo tanta gente con 20 anni, 15 anni, 18 anni e che sono già maturi spiritualmente. Quindi l'Apostolo Paolo non stava parlando di età, l'Apostolo Paolo stava parlando della capacità di discernere le cose. Se noi vogliamo avere, se vogliamo sapere se una persona è matura spiritualmente, quella persona deve avere la capacità di distinguere, di discernere tra il bene e il male. E tantissime volte noi non abbiamo e non facciamo neanche forza per discernere. Non facciamo neanche forza per discernere. E questa deve essere qualcosa nella tua vita. Amen. Quando noi abbiamo letto oggi Luca capitolo 11, 33, Gesù parlava che gli occhi sono la lampada del corpo. Amen. E io definisco che il discernimento nella Chiesa è la lampada della Chiesa. Se abbiamo discernimento, saremo una Chiesa che sarà guidata attraverso il Signore. Se abbiamo discernimento come corpo di Cristo, certamente il corpo sarà sano e certamente il corpo non morirà. Amen. Il Signore diceva: guarda, se gli occhi sono buoni, certamente il corpo sarà buono. Ma se gli occhi sono cattivi, certamente il corpo non sarà in un buon stato. Quindi discernimento deve essere una capacità per una Chiesa matura. Amen. Devo distinguere tra il bene e tra il male. Devo distinguere quello che è buono per me e quello che non è buono per me. Non siamo più bambini, come dice l'Apostolo Paolo. Non possiamo essere come bambini svalutati di là e di qua, ma devo avere una maturità nella mia vita affinché di poter distinguere ciò che è buono e ciò che è male. Una volta una persona mi ha chiesto come sapere ciò che è buono e ciò che è male. Prima di tutto noi abbiamo la parola di Dio
che ci fa questa separazione, noi abbiamo il manuale che ci fa vedere molto bene, no? Quali sono le cose che il Signore, diciamo, abomina, le cose che il Signore decreta come cose che non possiamo fare. E c'è un'altra cosa che è la nostra coscienza, amen, che ti dice, noi sappiamo quello che è buono per noi, quello che non è buono. Ma il problema è che non ascoltiamo e disprezziamo quando la nostra coscienza dice a noi che non possiamo fare. Il credente maturo deve essere in grado di separare, di giudicare, di distinguere il bene e il male. Deve avere la capacità di discernere la qualità dell'azione umana morale che dà loro un diritto buono o utile. Discernere ciò che è letteralmente sbagliato, cioè tutto ciò che si oppone alla virtù o che si oppone alla parola di Dio. Amen. Devo avere la capacità di discernere quello che si oppone alla parola di Dio. Se la parola di Dio è detto no, sarà no. Il problema è che molte volte non riusciamo a fare questo. Ci sono 4 verità, 4 atteggiamenti che dobbiamo avere nel giorno della Santa Cena. Vediamo quali sono questi 4 atteggiamenti. In 1 Corinzi 11:26 dice: per ogni volta che mangiate questo pane e bevete da questo calice, voi annunziate la morte del Signore. Quindi il primo atteggiamento qui è guardare indietro. Guardare indietro. Tutti guardano indietro, per favore. Tutti vedono Marco. Io devo guardare indietro per ricordare la morte di Cristo. Quindi è il mio primo atteggiamento davanti alla Santa Cena del Signore. Guardare indietro, ricordare della morte del Signore Gesù Cristo. Lui ha pagato un prezzo molto alto per la tua vita. Un giorno una persona mi ha detto: ma possiamo peccare perché comunque noi viviamo sotto la grazia? Io ho detto a quella persona: la grazia del Signore ha costato un prezzo di sangue per il Gesù, ha costato il figlio per Dio. Quindi non giocare con la grazia del Signore, non giocare con la grazia del Signore. Noi a volte giochiamo con la grazia del Signore e pensiamo: ah, se io faccio oggi, domani il Signore mi perdona, se io faccio domani il Signore mi perdona. Infatti dicevo a una persona questa settimana, ho detto: guarda, un conto è quando noi magari al mattino abbiamo sbagliato, abbiamo mentito, abbiamo un'altra cosa abbiamo pensato qualcosa che non va, abbiamo litigato, abbiamo fatto qualcosa e magari di pomeriggio chiediamo perdono, diciamo: Signore, perdona. L'altro problema è quando entriamo in una condizione di peccato e non usciamo. E quando quel peccato ci schiavizza e quasi tutti i giorni tu dici: oggi non farò. Dopo succede di nuovo. Nell'altro giorno di nuovo tu dici: oggi non farò. E di nuovo succede. Attenzione, sei entrato in una condizione di schiavitù. E la schiavitù non è, a volte noi diciamo: no, per la Chiesa no, questo è per le persone che sono da poco in Chiesa. Non è vero. Sai che hanno fatto un sondaggio e oggi hanno scoperto che 40% della Chiesa universale è coinvolta nella pornografia. 40%.
pornografia tramite internet, TV o tanti altri modi. Quindi questo diventa schiavitù, e come uscire di questo? Magari uno entra in una condizione di schiavitù e non ne riesce più a uscire. Sono pastore e parlo con diverse persone e so quello che sto parlando. La condizione di schiavitù, soprattutto dei tipi di peccati che non si vedono, è peggio di quello che si vedono. Perché almeno quando si vede il peccato, abbiamo l'opportunità di parlare, di dire: sei in peccato, fratello mio. Il problema è che quando quel peccato è ancora nascosto, quando quel peccato non è ancora visto, quando quel peccato è ancora nelle tenebre, quando quel peccato è ancora sotto il tappeto e che nessuno conosce, è molto più facile di andare in una condizione di schiavitù, perché nessuno conosce. E è per questo che il Signore dice: è buono che succeda lo scandalo. Wow! Deve succedere a volte lo scandalo, amato. Deve succedere a volte che le cose vengono alla luce affinché noi possiamo essere liberi. A volte noi non vogliamo. Io conosco persone che hanno passato per situazioni, a volte non solo di peccato nella pornografia, ma chissà anche di adulterio e tante altre cose, e che nel momento che qualcuno ha scoperto, quella persona si è arrabbiato in un momento, ma dopo si è sentito libero. Se tu non riesci a confessare il tuo peccato, se tu non riesci a manifestare il tuo peccato, chieda a Dio che qualcuno scopra il tuo peccato, perché qualcuno potrà aiutarci, qualcuno potrà dire: guarda, quello che stai facendo è peccato, io voglio aiutarti a uscire da questa condizione. A volte i nostri peccati sono sotto il tappeto, e soltanto con la luce che Gesù Cristo, che può illuminare al di là di quel tappeto, che possa portare alla luce i nostri sbagli. Il Signore ti sta dicendo: non ti condanno, non ti metto in una sedia di colpevoli, di condannato. No, io voglio cambiare la tua vita. È terribile quando una persona vive in una condizione di peccato che non riesce a uscire. Da poco tempo fa una persona mi ha detto: no, pastore, io esco quando voglio, io sono in questa condizione, ma quando voglio io uscirò. È bugia. Questa è una bugia del nemico. Questa è una bugia del nemico che dice ai nostri figli, che dice al drogato, che dice a quello che è viziato nella pornografia: pensa di poter uscire, ma non esci. Perché dopo, amato, che è lì nella droga, dopo che sei nella condizione del peccato, Satana passa le sue catene intorno a te, e tu difficilmente uscirai di quella condizione. Soltanto attraverso la confessione, soltanto attraverso il pentimento, soltanto attraverso magari una persona ti aiutando a confessare i tuoi peccati, a portare davanti al Signore, che tu potrai essere libero. Quindi discernimento è una capacità per noi come Chiesa. Oggi, anche se ci sono visitanti, ma oggi io credo che il Signore sta parlando con te, anche che è qui per la prima volta o seconda. Ma soprattutto questo è una esortazione per quelli che già conoscono e sono già con un compromesso con il Signore Gesù Cristo. È una tua responsabilità. Cercare maturità spirituale è una responsabilità tua. Amen. Guarda tuo fratello, dice: cercare la maturità spirituale è una responsabilità mia. A volte noi vogliamo dire tua, è mia.
Quindi il primo atteggiamento è guardare dietro. Il secondo atteggiamento è guardare al futuro. Perché pastore deve guardare il futuro? Il Signore, l'Apostolo Paolo dice: annunziate la morte del Signore finché Egli venga. C'è un momento di attesa in ogni celebrazione di Santa Cena. Gesù sta per tornare. Devi avere quella condizione di attesa. Magari i giovani stanno dicendo: pastore, lascia che mi sposo prima, lascia che voglio avere i figli prima. Anch'io pensavo così quando ero ragazza. Quando mio pastore diceva: Gesù sta tornando, dicevo: Dio santo, per favore aspetta un po'. Io mi ricordo quando il nostro pastore è venuto a Portogallo, quando è entrato l'euro in Europa e che lui ha portato l'euro in Brasile. E in quel tempo c'era un studio che parlava della moneta, diciamo, unificata, della moneta unica nel mondo, e che certamente doveva essere l'euro, e che oggi noi sappiamo che difficilmente sarà l'euro. Può essere, chissà, no? Con l'anticristo tutto può succedere. Ma mi ricordo che lui ha portato l'euro e dice: probabilmente questa è già la moneta della nuova era, la moneta dell'anticristo. Wow, noi eravamo tutti e allora il Signore sta per tornare, veramente il Signore sta per tornare. E io mi ricordo che alcuni teologi in Brasile hanno detto: guarda, certamente non durerà fra magari 2015, no? Crediamo che 2015 il Signore torna. Abbiamo ancora 3 anni, amati. E io mi ricordo che ero lì a fare i conti, no? Però la disperazione, perché ancora non ero ancora sposata, dicevo: sarà che fino là sarò sposata? Sarà che avrò figli? Ai Dio mio, ai voglio sposarmi, ai voglio sposarmi. Avevo 15 anni, cioè, no? Mi sono sposata con 17, velocemente. E quindi, no, dobbiamo avere un'attesa. Quando noi veniamo qui, come magari che siamo come pastore, era nipote di italiano, nel suo primo documento è uscito in attesa di cittadinanza. Noi dobbiamo mettere nella nostra identità cristiana: in attesa del ritorno di Gesù Cristo. Siamo in attesa, non siamo di qua, non vivremo per sempre. Tu morirai, sai che tu morirai? Sai che tu morirai? Se non muore, non muore, il Signore torna e tu non morirai. Amen? Chi non vuole morire? Nessuno. Tutti vogliono andare al cielo, ma nessuno vuole morire. Tutti vogliono andare in cielo, ma nessuno vuole morire. È qualcosa... No, Signore, vieni. Se è per morire, è ora che il Signore venga. Noi dobbiamo avere quell'attesa della venuta di Gesù Cristo e non pensare egoisticamente, perché a volte siamo egoisti. Stiamo pensando in noi, stiamo pensando soltanto perché siamo già salvati, anche la nostra famiglia, ma le persone che ancora non conoscono Gesù, e quel tuo vicino che non conosce Gesù, e quella persona del bar che tu prendi il caffè ogni giorno che non conosce Gesù, e quelle persone che sono per le strade che ancora non conoscono Gesù. Un pastore un giorno ha detto: se tu vuoi che il Signore torni velocemente, faccia, diciamo, l'azione di evangelizzazione di un modo efficace. La parola di Dio dice che quando sarà predicato il Vangelo in tutto il mondo, il Signore tornerà. La responsabilità anche di fare e di dire: Signore, noi vogliamo che tu torni veloce, io voglio evangelizzare. Sai, amato, una cosa che questo anno che diciamo, perché per noi già settembre inizia un nuovo ciclo, no? È che noi come Chiesa possiamo iniziare a pensare che c'è tantissimi posti, non sia solo in Italia, ma in
del resto del mondo che ha bisogno di missionari. Noi siamo a volte molto egoisti e pensiamo solo in un posto. Non c'è solo Torino, c'è tutta una regione affinché il Signore possa veramente usare la nostra vita affinché raggiungere queste parti. Amen. E là nella tua città, nel tuo quartiere, c'è tanta necessità che il Signore Gesù possa essere, che il nome di Gesù possa essere predicato. Amen. Avere un atteggiamento di attesa in ogni celebrazione della Santa Cena è un atteggiamento di un cristiano maturo. La seconda venuta di Cristo è la grande speranza del cristiano in un mondo dove viviamo tantissimi mali. Oggi parlavo con la mia mamma. Noi abbiamo lei ha una sua cugina che ha perso 3 figli in incidenti, uno dopo l'altro. 3 figli, 2 erano insieme in incidenti di macchina e il secondo in un incidente di moto. E adesso hanno saputo che il suo marito ha cancro. E lei è andata al dottore questa settimana e il dottore ha detto: guarda, faremo la chimioterapia di nuovo. Se lui non resiste, noi daremo la medicina affinché lui possa morire degnamente. Qual è la speranza per lei? Lei conosce Gesù. Qual è la speranza per una persona così? La venuta di Gesù Cristo. Non ha una speranza, perché conoscendo Gesù lei sa che non può togliere la sua vita, perché sennò va all'inferno. E quindi la sua unica speranza o che il Signore la porti o che il Signore venga. Noi a volte siamo egoisti perché pensiamo nella nostra vita, perché dobbiamo ancora conquistare, perché dobbiamo ancora fare, ma per alcune persone, amato, in questa vita la unica speranza è il ritorno del Signore Gesù Cristo. Io credo che per molti pastori missionari che sono nell'Africa, dove 100, 150, 200 cristiani sono morti a settimana, bruciati, la unica speranza è la venuta del Signore Gesù Cristo. Noi siamo in un paese, una nazione dove noi abbiamo tutta, diciamo, la libertà di predicare il nome del Signore. Ma io credo che per quei missionari che sono nella finestra 10x40 che chiamiamo, che oggi purtroppo è ancora più grande, è in quelle nazioni che noi non possiamo entrare, che la Bibbia entra di un modo nascosto, entra nel contrabbando, entra di una forma dove i missionari rischiano la sua vita per portare 20 Bibbie, dove qualcuno va come turista, un missionario va come turista, ma in verità nella sua borsa ci sono le pagine, alcune pagine della Bibbia, dove in alcuni posti nella Cina che c'è una Bibbia per ogni chiesa e che ogni fratello rimane con una pagina a settimana, perché così tutti possono leggere. E noi a volte lasciamo la nostra Bibbia in chiesa, o a volte abbiamo 2 o 3, dove in qualche posto è una Bibbia per 80 persone, per 100 persone. Vede che siamo egoisti, perché pensiamo oggi di un modo capitalista, di un modo, diciamo, di un modo che tutto per noi dobbiamo conquistare, ma inizia a pensare che ci sono persone che stanno dicendo: Maranata, ora vieni Signore Gesù, ora vieni Signore Gesù, perché non sopportano più e stanno dicendo: Signore, torna. La
Chiesa deve iniziare a pensare nel corpo, ma nel corpo universale. Quando noi stiamo facendo questa Santa Cena, amato, noi non stiamo facendo solo qui tra di noi stiamo facendo con la Chiesa nel mondo. Siamo un solo corpo. Noi stiamo facendo la Santa Cena e stiamo dichiarando: guarda, noi siamo collegati con la Chiesa lá in Australia, noi siamo collegati con la Chiesa in Brasile, noi siamo collegati con la Chiesa in Africa, perché siamo un solo corpo. Al di là delle nostre dottrine, al di là se uno dice non puoi mettere la pantalona, non puoi fare questo, non puoi quello, non importa, quello che mi unisce è nello spirito. La dottrina non può unirci, la dottrina non potrà mai unirci, perché ognuno ha la sua forma di pensare, ma nello spirito noi siamo collegati in un solo corpo. Un solo corpo, al di là delle nostre differenze, al di là delle nostre diversità, noi siamo un corpo. E come sapere, la Bibbia dice: e allora quando uno del corpo soffre, tutto il corpo soffre. Come non soffrire? E l'Apostolo Paolo non stava parlando solo di una chiesa dove se Esther soffre, Diane soffre. L'Apostolo Paolo stava parlando di una cosa molto più grande. Stava dicendo: attenzione, quando una parte del membro del corpo soffre, tutti gli altri soffrono. Ma c'è qualcuno che è là dall'altra parte del mondo e che sta morendo adesso perché hai dichiarato Gesù Cristo come Signore e Salvatore. E la Chiesa non può essere indifferente a questo. È così buono quando noi vediamo chiese grandi facendo grandi miracoli, è vero o no? Come è buono? Wow! Quando vedo, veramente mi gioisco nel Signore. Ma è così triste quando noi vediamo, come abbiamo visto há poco tempo fa, che gli islamici sono entrati in una chiesa e hanno ucciso tanti fratelli. E allora, amato, questa gente non ha nessuna speranza a non essere dire: Signore, torna, abbiamo bisogno che tu torni. Abbiamo bisogno che tu torni e tu che ci porti in questa sofferenza. Il Vangelo oggi è stato corrotto. Oggi ci fa, c'è, come si dice in italiano? Ibope. Da Ibope, quando a TV dá Ibope. Fama, non è fama. Audienza. Il Vangelo c'è audienza quando il Vangelo è pieno di benedizione. Riceverai la benedizione. Ma dice: guarda, arriverà un missionario oggi qui, che è là in Africa. Vuole parlare della difficoltà dell'Africa, viene 4 o 5. Perché tutti noi vogliamo. Siamo consumisti, e non siamo consumisti solo in questo mondo, siamo a volte consumisti nel regno, nel mondo spirituale. Siamo consumisti, vogliamo. La Chiesa matura inizia a riconoscere che ha bisogno dare. Ha bisogno dare. Questa mattina quando pregavo dicevo: Signore, dacci la capacità di avere compassione delle persone, non solo delle persone della Chiesa, perché a volte avere compassione della persona della Chiesa è facile, amato, perché sappiamo, conosciamo i loro problemi. Il problema è avere compassione di quella persona che è là nel mondo. Quindi il secondo atteggiamento è guardare al futuro. Il terzo atteggiamento
è guardare dentro di me, fare un autoesame. 1 Corinzi 11:28 dice: esaminate voi stessi, perché l'uomo stesso, e poi mangia di questo pane e beva di questo calice. Leggiamo di nuovo 1 Corinzi 11:28: esaminate i fratelli, esamina il fratello, no, esaminate voi stessi. Aqui l'Apostolo Paulo sta dicendo che dobbiamo esaminare noi stessi. Non devo guardare se il fratello a fianco a me prenderà il calice o no. Questo è un problema suo con Dio. Il massimo con noi che siamo pastori. Noi non siamo giudici degli altri, dobbiamo esaminare noi stessi. Non dobbiamo neanche fuggire dalla Santa Cena a causa del peccato. Non dobbiamo allontanarsi dalla Santa Cena per causa del peccato, ma dobbiamo allontanarci del peccato per causa della Santa Cena. Amen? Non dobbiamo allontanarci dalla Santa Cena per causa del peccato, ma dobbiamo allontanarci del peccato della Santa Cena. E devo mettere una meta nella mia vita. Signore, voglio smettere di vivere in una condizione di peccato. Quello che è padrone, quel peccato che mi fa schiavo, io voglio vincere quel peccato. Voglio vincere affinché possa discernere il colpo. Il quarto atteggiamento è guardare intorno. Quindi abbiamo guardato indietro, al futuro, dentro e adesso intorno. Pastore, ma tu hai detto adesso che non posso guardare nel calice che prenderà il mio fratello. No, non è quello. In 1 Corinzi 11:33 dice: aspettate uno per l'altro. Noi siamo un solo corpo, un solo pane. Noi siamo famiglia di Dio, fratelli in Cristo. Nella Santa Cena noi siamo in un solo pane. E devo guardare, ma con senso di discernere, di distinguere quello che io ho a fianco a me o accanto a me. Guarda questa persona che è accanto. Tu adesso hai guardato con i tuoi occhi. Questi sono i tuoi occhi. Adesso guarda con gli occhi del Signore. Il Signore giudica? Il Signore condanna? Il Signore conosce il cuore? Il Signore ama? Il Signore consola? Quindi guarda come il Signore. Magari tu vedi questa persona, magari è lì a fianco a te bella, o chissà brutta, anche non ha avuto, diciamo, il dono della bellezza. Ma chissà, quella persona è molto più bella dentro, nel suo interiore, che nel suo esteriore. Ho visto, siamo andati a Parigi, abbiamo fatto un giro alla Champs-Élysées. Quelle persone che entravano e uscivano di quei negozi, noi no, perché neanche entravano. Il Signore neanche entra. E la gente che uscía con Louis Vuitton, solo giapponesi, non solo, in Louis Vuitton c'erano solo i giapponesi che erano lì dentro. Non si vedeva un francese, un italiano,
un brasiliano, no, só dei giapponesi. E entravano per comprare e uscivano con borse di Louis Vuitton. C'è stato un momento, quando ero piccola avevo un sogno di andare a Galleria Lafayette e io dovevo vedere quella cupola della galleria. E quel giorno siamo andati lì, il pastore ha detto va bene, andiamo. Abbiamo fatto chilometri, no? Dentro della città, nel centro, a piedi per poter arrivare a Galleria Lafayette. In Brasile, quando tu dici sono andata a Parigi, prima cosa che ti chiedono, ma sei andata a Galleria Lafayette? Non ti chiedono neanche della Torre Eiffel, ti chiedono della Galleria Lafayette. E in quel giorno, quando sono entrata in quella galleria che non si poteva muovere, e guardavo i prezzi, passavo davanti così i capi, quelle giacche, 3.000 euro, 4.000 euro, passavo anche già lontana. E in quel momento, quando sono andato, ho visto la cupola. Ho detto andiamo via, andiamo a casa. E quando sono uscita da lì, sai cosa il Signore ha ministrato nel mio cuore? Ha cambiato la tua vita. Niente. La unica cosa che potrò dire è che sono andata a Galleria Lafayette. Non ha cambiato nulla nella mia vita. Amato, tu puoi andare a Dubai, tu puoi andare nella Galleria Lafayette, tu puoi andare adesso non mi ricordo, a Londra, dove la regina faceva, dove la Diana faceva il suo shopping, Harrods. Tu puoi andare in qualsiasi posto, ma non cambia la tua vita. Ma quando noi conosciamo il Signore, questo cambia. Conoscere le Torri Eiffel non cambierà la tua vita, ma conoscendo Gesù questo cambia. Questo è bello, amato, perché quelle cose non ci riempiono, anche se è bello. Dovete andare, che andate, dovete andare, dovete conoscere, ma tu vedrai che niente di quello cambierà la tua vita, soltanto quello che cambia la tua vita. Guarda, quando il salmista dice vale molto di più un giorno nella tua casa che 1000 altrove. Vale molto di più quel giorno che sono lì nella tua presenza, che mi riempio della tua presenza, quel giorno nella mia camera dove cerco il Signore che mila in vacanze. Mi riempio molto di più e mi stanco molto di meno. Quella è la verità. A me nella presenza di Dio i tuoi piedi non fanno male. Tu non mi spendi niente, non devi spendere niente. Amato, la presenza di Dio è la cosa più importante. Devo guardare intorno per riconoscere uno all'altro e dire ho timore del Signore nella tua vita, perché anche tu sei figlio di Dio. Non ti voglio condannare. A volte per me stesso io condannerei, ma per il Signore no, voglio guardare con gli occhi del Signore. Quindi voglio guardare intorno non per giudicare, ma per riconoscere che tu sei un figlio di Dio. Ci sono 3 rischi che possiamo evitare nella Santa Cena. Primo, se abbiamo questi atteggiamenti, eviteremo 3 rischi nella Santa Cena. Il primo rischio è di partecipare alla Santa Cena indegnamente. Non parteciperemo della Santa Cena indegnamente perché guarderemo il Signore, la morte, e ricorderemo che Lui è morto per i nostri peccati. E stiamo aspettando la venuta di Cristo, quindi devo vivere oggi come se Gesù mi sta ritornando oggi. E quindi non voglio vivere una vita di peccato. Voglio guardare dentro di me e riconoscere che a volte dentro di me puzza, che a volte sono piena di orgoglio e egoismo, e devo riconoscere davanti al Signore. Devo guardare intorno e sapere che ho una responsabilità
col corpo di Cristo. Sai perché, amata, è importante non vivere in condizioni di peccato? Perché io amo mio fratello. Perché io amo il corpo di Cristo. Sai perché tu non devi vivere in schiavitù del peccato? Perché tu devi amare il corpo di Cristo. Non voglio fare male al corpo di Cristo. Non voglio fare male al mio fratello, perché la Bibbia dice che se io soffro, tutto il corpo soffrirà. Tutto il corpo soffrirà. Magari, amato, sei qui oggi in una condizione di peccato. Tu magari dici: pastore, ora sono colpevole perché la Chiesa sta male. Non voglio che tu si senta colpevole. Ma io voglio dirti una cosa: al di là che tu si senta così oggi, l'amore di Dio ti costringe, e l'amore di Dio è molto più grande che il nostro amore terreno. Il Signore ti ama, il Signore non vuole che tu viva in una condizione di peccato. Il secondo rischio è che non parteciperemo della Santa Cena senza riconoscere. Riconosciamo. Il terzo rischio è che non parteciperemo della Santa Cena giudicando le persone, perché se no saremo giudicati. Discernere il corpo e avere la consapevolezza che il corpo di Cristo non è formato da un membro solo, ma di diversi. La consapevolezza che ciascuno membro del corpo ha la funzione. La consapevolezza che non c'è nessun membro inutile. Amen. Nessun membro inutile. Tutti voi siete utili al corpo di Cristo. Pastore, ma io non faccio niente nella Chiesa. Io non sto dicendo di Chiesa, ma sto parlando del corpo di Cristo. Non sei inutile. La consapevolezza che tutti i membri devono obbedire il capo, che è Gesù Cristo, che è la nostra testa. La consapevolezza che quando un membro è onorato, tutti gli altri sono onorati. Amen. Se un leader è onorato, tutti gli altri sono onorati. Se il pastore è onorato, tutti i membri sono onorati. Avere questa consapevolezza, avere la consapevolezza che siamo collaboratori e ministri di Cristo, che siamo sacerdoti, che non c'è più quella separazione del luogo santissimo col popolo. Noi possiamo entrare nel luogo santissimo e parlare col nostro Signore. Cristo è il capo del corpo e tutti noi siamo membri del corpo di Cristo. La Chiesa di Dio è santa e vi è solo un solo corpo e tutti i credenti sono sacerdoti di questo corpo. Tu fai parte del membro del corpo di Cristo. Io sono il corpo di Cristo. Amen. Tu fai parte del corpo di Cristo. Tu fai parte del corpo di Cristo. A volte il corpo di Cristo c'è diversità. Uno è nero, un altro è bianco, un altro è giallo. Uno è brasiliano, un altro è peruano, un altro è equatoriano, un altro è argentino, un altro è italiano, un altro è rumeno. Non importa. Tutti noi facciamo parte del corpo di Cristo. Non importa quanti soldi hai, non importa quanta conoscenza hai nel corpo di Cristo, queste cose non contano. Quello che conta è che siamo un solo corpo, in un solo spirito, in un solo battesimo, e noi siamo qui per celebrare un solo Signore. Amen. Siamo in piedi in questo momento. Oh, Santo Dio, alza le tue mani
Oh Santo Dio, ringrazio il Signore perché tu fai parte del corpo. Ringrazio il Signore perché tu fai parte del corpo. Ringrazio il Signore che tu fai parte del corpo. Dice Signore, noi vogliamo oggi guardare indietro, guardare la tua morte, vogliamo guardare Signore al futuro in attesa del tuo ritorno. Vogliamo guardare dentro di noi, vogliamo guardare Signore intorno affinché possiamo riconoscere tra di noi Signore quali sono i membri del corpo. Grazie Signore per questa mattina, perché Signore abbiamo la consapevolezza che facciamo parte del corpo di Cristo, che facciamo parte del corpo di Cristo, e come un corpo di Cristo noi vogliamo marciare, noi vogliamo essere un corpo attivo Signore, nel nome di Gesù Cristo. Se ci sono alcuni Signore che sono malati, Signore, che siano guariti questa mattina nel nome di Gesù. Se ci sono alcuni che dormono spiritualmente, che si svegliano questa mattina nel nome di Gesù Cristo. Signore, è il tuo Spirito Santo che fa l'opera, è il tuo Spirito Santo che convince l'uomo del peccato, e che in questo momento attraverso la tua parola Signore convince l'uomo del peccato. Signore, nel nome di Gesù Cristo, trascina questa persona adesso a uscire dal suo peccato, dalla sua condizione di peccato, e dire Signore, pagherò un prezzo, una rinuncia, voglio rinunciare a questo per poter avere veramente Signore la salvezza, per poter avere Signore una comunione con te. Signore, nel nome di Gesù Cristo, se ci sono persone che si sentono Signore che stanno dormendo questa mattina, magari Signore hanno una sonnolenza spirituale, non riescono a fare nulla, si sentono come morti Signore, che si svegliano Signore, che nel nome di Gesù Cristo il fuoco dello Spirito Santo possa fare la tua opera questa mattina, e che ci siamo risvegliati questa mattina nel nome del Signore Gesù Cristo. La tua parola dice vivifica il corpo, vivifica Signore nel nome di Gesù Cristo, che oggi i tuoi figli possono sentirsi vivificati nell'autorità che è nel nome di Gesù Cristo, perché è la tua vita in noi, è la tua vita in noi, Cristo in noi che vivifica la nostra vita. Eravamo morti ai nostri delitti, ma adesso la tua vita in noi, e siamo svegli nel nome del Signore Gesù Cristo. Grazie per il tuo amore, grazie per Signore per questo tempo, nel nome del Signore Gesù Cristo. Alleluia, amen, alleluia. Oh. Alleluia. Voglio chiamare gli altri.